un po' il fiere, a l'oltre si sono qua spostiamoci e la vediamo meglio che meraviglia ma che bello basta, lo scontacolo è finito ciao non so se riescono le via si è volendo farlo stare sopra i tetti ma non lo ha fatto fare c'è un pietro con la federa se c'è troppo vinto sa che vado per morire non riescono a farlo volare no, c'è troppo vento non riescono ma fa piacere